consorzio di bonifica ha una storia che parte dalla terra, che parte dal mondo agricolo, e il PSR fa parte della terra e del mondo agricolo. Quale occasione più bella di questo PSR regionale per riuscire a intervenire nel territorio a favore dell'attività agricola? Quindi è stato un impegno nuovo anche per noi, una sfida, ormai siamo abituati alle sfide, e quindi questa sfida ci ha visto coinvolgere 10 aziende in 4 comuni, 3 della provincia di Padova e 1 della provincia di Venezia, tutte le organizzazioni agricole regionali, e insieme abbiamo costituito un'associazione di scopo e portato avanti questo progetto. È un progetto che dà verde, che dà futuro a questi territori, perché ormai sia l'Agenda 2030 sia tutte le norme del recovery parlano proprio di questo tipo di interventi, parlano di questo verde che bisogna rimpiantare e rivivere assieme sicuramente al mondo agricolo, ma sicuramente anche a tutti i cittadini. Io sono qua per ringraziare proprio tutte le aziende che hanno partecipato, i nostri tecnici che si sono impegnati, le associazioni agricole, la Regione e Veneto Agricoltura, che insieme abbiamo fatto una sinergia eccezionale, quindi insieme si vince sempre. Il bando si sviluppava all'interno della misura cooperazione del PSR del Veneto, quindi prevedeva il coordinamento da parte di un soggetto che noi abbiamo individuato nei consorzi di bonifica e che quindi ha visto la partecipazione del Consorzio Bacchiglione col coinvolgimento di aziende agricole in interventi di riqualificazione della rete idraulica minore, tra cui appunto i fossi interaziendali e aziendali. Gli elementi di maggiore interesse più significativi erano sicuramente una collocazione e un coordinamento importante in un'area strategica proprio vicino alla Laguna Veneta, con l'interesse di tante aziende agricole vocate all'agricoltura di tipo tradizionale, intensivo, che hanno deciso di cambiare, anche se in parte, il loro indirizzo verso appunto iniziative di tipo naturalistico, ecologico, che hanno dato sicuramente un valore aggiunto al territorio loro e di tutto l'ambito agricolo in cui queste si situano. Ci troviamo nel centro biodiversità vegetale e fuoriforesta di Montecchio Precalcino, è il centro di Veneto Agricoltura che si occupa istituzionalmente di conservazione della biodiversità vegetale. Qui nascono le piante, qui nascono a volte anche le idee e i progetti. Assieme alla Regione Veneto in un primo momento e successivamente ai consorzi di bonifica, è qui che in qualche modo si è concepita l'idea di trasformare le campagne coltivate in maniera intensiva in qualcosa di diverso, di portarvi un contributo importante di biodiversità, di portarvi in pratica le testimonianze viventi di questa biodiversità selezionata nel corso di millenni dalla natura. Quello che noi facciamo di fatto è trasformare il seme che raccogliamo nei boschi naturali, negli ambienti naturali del Veneto, in piante, in qualcosa che si può quindi utilizzare. Le piante sono state scelte sulla base dell'idoneità delle specie al territorio di destinazione. Sappiamo che il territorio del Consorzio di Bonifica Bacchiglione è un territorio di bassa pianura, quindi siamo verso il mare, pianura con terreni forti, pesanti, clima caldo, acqua abbondante, per cui si tratta di fatto di
specie legate ai boschi della pianura, ai boschi della bassa, che sono sopravvissuti in piccoli lacerti in questo mare di colture intensive che è la pianura veneta, e da lì sono stati prelevati i semi con cui abbiamo ottenuto queste piante. Sono specie come il frassino ossifillo, la quercia, farnia, molti arbusti, molte specie acquatiche, erbacee di zone umide, quindi di fatto si tratta di riportare al loro posto specie che di fatto l'utilizzo umano del territorio ha nei secoli e nei decenni più recenti in particolare rimosso. Una delle specie più rappresentative, anche perché cresce piuttosto rapidamente, a nostro avviso, è stato il frassino meridionale, frassino ossifillo. Questa pianta, una volta che ha raggiunto l'età di 1 anno, ma può essere ceduta anche a 2 anni, è pronta per andare a formare siepi e boschetti come quelli degli interventi del Consorzio di Bonifica Bacchiglione. Il risultato più tangibile è percepibile anche da un non addetto ai lavori, dall'accrescimento che hanno avuto queste piante e in modo particolare alcune specie, a testimonianza della bontà della scelta che è stata fatta, cioè di aver scelto le specie giuste da mettere al posto giusto. Questo è percepibile, sono soltanto, ripeto, 2 stagioni vegetative, sono piante che sono più alte di un uomo mediamente alto come me, per cui abbiamo una rispondenza buona. Questi moduli di impianto si chiamano così, ovvero lo schema con cui si ripetono le piante sul terreno, prevedono l'alternanza di specie d'alto fusto con specie di minore grandezza, media grandezza e arbusti. La cosa che ora percepiamo quindi è un cambiamento già immediato del paesaggio agricolo, che qui è quello dell'agricoltura intensiva, ma la foresta, il bosco come lo intendiamo noi, anche se qui non si può parlare di foresta, ovviamente sono piccoli lembi di boschetto ma importantissimi per la biodiversità, la potremo percepire come tale, quindi associare questo impianto alla parola di bosco soltanto tra qualche anno, quando ci sarà più ombra sostanzialmente. Adesso qui possiamo solo dire sì, è andata bene e sta sviluppandosi per il verso giusto, abbiamo scelto le piante giuste e sono state coltivate e seguite in maniera molto appropriata dai conduttori di questo fondo. Allora vi do i numeri di questo intervento, i numeri che sono numeri importanti. Di filari arboreo-arbustivi, metri lineari 11.722. Piante messe a dimora 10.270. Di boschetti, metri quadrati 39.648. Piante messe a dimora 4.850. Fasce tampone, metri quadri 58.609. Inerbimento spondale, specie erbacee di sponda, metri lineari 5.710, piante messe a dimora 175.800 e per finire 229 nidi artificiali. Sono grandi numeri per un grande territorio e per un grande futuro.
Pertanto sono stati posti in essere tutti quegli interventi di piantumazioni, di essenze arboree arbustive, ma appunto grande novità nel contesto di questo bando del PSR è stata l'intervento appunto di piantumazione di essenze erbacee lungo i corsi d'acqua, che ha dato un significato ecologico e naturalistico sicuramente particolare ed importante a questa iniziativa. È sicuramente interessante perché dà l'esempio di una buona pratica che si è consolidata, che sta andando avanti in modo positivo. Questo è importante che non lo dica io, ma che lo dicano i diretti interessati, cioè gli agricoltori, ma anche proprio tutte le persone che possono fruire della bellezza data da questa rinaturalizzazione. Le zone umide e le specie ripariali erbacee delle zone umide sono un altro habitat molto minacciato. Ovviamente l'intensificazione della presenza umana sul territorio ne ha compromesso la presenza. Quello era il Senecio paludosus, una specie, una pianta con i fiori gialli, sembra una margherita piuttosto alta, con le foglie allungate. Quella è una specie talmente vulnerabile, minacciata, da essere inclusa nella lista rossa delle specie minacciate della Regione Veneto. La cosa più interessante di questo progetto è questo modello di associazione tra impianti di siepi e di boschi, quindi alberi, arbusti, piante legnose, con ambienti acquatici umidi come ad esempio le ripe dei corsi d'acqua, altro habitat minacciato tanto quanto i boschi nella nostra pianura. È un progetto peraltro molto semplice dal punto di vista della logica, nel senso che la gestione di questi corsi d'acqua è facilitata dal modo in cui sono stati sagomati, dal modo in cui sono state disposte le siepi, le fasce boscate a una distanza opportuna, per cui è proprio fatto per essere replicato e speriamo che sia replicato a una scala, ripeto, regionale e anche oltre magari. Tra 10 anni questi posti li vedo ancora più verdi, ancora più belli, ancora più attrattivi e credo abbiano tra 10 anni un aspetto, una potenza, diciamo, tale dal punto di vista anche proprio della comunicazione, di come fare bene le pratiche di questo tipo, e possono aver dato lustro alle aziende che li hanno ospitati e anche alla regione che li ha promossi. Il progetto può rappresentare un modello nella misura in cui noi come enti preposti a farlo renderemo tutti quanti, porteremo a conoscenza tutti delle buone esperienze fatte e imparando magari anche dagli errori fatti, quindi dare delle prospettive anche operative agli operatori agricoli, con delle prospettive in termini anche di ritorno dati dalla positività della bellezza del territorio e anche dal sostegno dato sicuramente dalla PAC e dallo sviluppo rurale. E quindi nella prospettiva futura, anche nella prossima programmazione dello sviluppo rurale, avere il riferimento di una buona pratica data dal coordinamento di un consorzio o comunque di un soggetto autorevole all'interno di un territorio, di tante aziende agricole che vengono messe nelle condizioni di portare a termine gli interventi e di consolidarli anche nel tempo, dà sicuramente forza e prospettive importanti nell'ambito della pianura del Veneto, che è sicuramente caratterizzata da tante criticità ma anche da tante potenzialità. Questo è un progetto sicuramente che è il modello per il Bacchiglione e spero sia un modello anche per gli altri consorzi di bonifica. Noi ci abbiamo creduto, abbiamo costituito un ufficio ad hoc che segua questo progetto e siamo pronti per farne anche altri, perché il Bacchiglione, e io finisco così, c'è in tutte quelle volte che i cittadini chiedono, che le associazioni agricole chiedono e che il territorio chiede. Stiamo dando la consapevolezza ai cittadini che si può vivere anche in mezzo alla terra in altri modi, non solo con la coltivazione intensiva, ma con tutti questi interventi importanti. Senza questa parte verde, questa parte importante, questi semi che stanno scomparendo, non avremo davvero futuro.